Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di City Skyline. Come potete vedere siamo nuovamente all'interno della nostra cara e amata cittadina. Ho diminuito il volume come mi avete consigliato. Eccolo qua, siamo al 18%, fatemi sapere se va bene. Allora, devo aggiungere la patch italiana per rendere il gioco in italiano. Ancora lo devo fare, lo farò dopo questo video. Comunque, vediamo un pochettino cosa dobbiamo fare. Allora, intanto ho fatto un video di Hitman Silent Assassin, dovrebbe arrivare nelle prossime ore. L'ho montato, già è pronto, arriverà anche questo. Intanto c'è un nuovo pezzo di terra disponibile per l'acquisto, dai un'occhiata, lo faremo tra poco. Intanto voglio vedere cosa sta succedendo a livello energetico, stiamo andando bene, potete vedere che siamo abbiamo un consumo di 109 megawatt, una produzione di 149. L'obiettivo adesso sarà quello di continuare a espanderci. Allora, facciamo una cosa, torniamo al nostro menu, vediamo qua cosa dicono. Intanto non abbastanza persone educate, la spazzatura ha preso il sopravvento. Vediamo come sta andando qua la situazione. Vediamo un po', penso stia andando bene perché stiamo usando 13 su 15 camion, quindi benissimo. Allora, vediamo un po', la popolazione è abbastanza felice, come potete vedere stiamo aumentando il valore, diciamo, dei terreni per permettere loro di espandersi. Vediamo come va. Questa è la scuola elementare che è sfruttata al massimo. Vediamo un po'. Eccoci qui. Volevo vedere un pochettino quando le case riusciranno ad espandersi. Sì, stiamo garantendo il massimo. Vediamo a livello di spazzatura se riusciamo a coprire tutta l'area. Sì, perfetto. Allora, quella è la zona industriale, ovviamente. Qui abbiamo collocato il cimitero. Allora, facciamo così. Portiamo avanti un'altra stradina. Allora ragazzi, creeremo un piccolo sobborgo, diciamo, da questa parte. E adesso vedremo di utilizzare le grandi strade, magari anche sopraelevate, per creare un nuovo tipo di città e rendere il traffico un problema minore. Allora, ok, perfetto. Abbiamo un'altra domanda residenziale. Vediamo di riuscire a completare questa sorta di missione. Perfetto. Allora, stavo pensando, tutte queste pale eoliche io le andrei a rimuovere. Vediamo un po' cosa possiamo fare. Quando possiamo sbloccare l'impianto a petrolio insieme all'impianto idro, purtroppo ancora ci vuole un po'. Vediamo un po' che succede. Stiamo guadagnando parecchi soldi a livello mensile. Ecco nuove case che riescono a sorgere. Allora, vediamo un po', queste sono doppie strade, qui ci sono le rotonde, questa è una rampa per l'autostrada addirittura. Allora ragazzi, cerchiamo di capire bene, questa diciamo che è un piccolo sobborgo che abbiamo creato, vediamo adesso di ingrandirci, ma volevo capire un'altra cosa. Cos'è questa storia che possiamo comprare dei nuovi terreni? Possiamo acquistare, ecco qua, nuove zone, per esempio questa costa ben 3600 monete. Cos'è questo? Farming resources, abbiamo anche forestry resources, qua cosa c'è? Ci sono minerali. Ok, allora vediamo se possiamo comprare questa 3600. Bene, allora visto che possiamo fare una cosa del genere, facciamo così. Come si torna? Ecco. Allora, abbiamo sbloccato una nuova zona. Ecco, facciamo così. Vediamo di qua, aspettate, tiriamo un'altra. Ecco, ovviamente possiamo comprare anche queste. Eccoci qua. Perfetto. E allora vediamo un po'. Fatemi ragionare. Come possiamo fare? Potremmo fare questa la città principale in mezzo, con un'autostrada abbastanza grande che gli giri intorno, con i vari svincoli. Non la sapevo questa cosa, che si potesse ingrandire così tanto. Allora, qui abbiamo la nostra piccola città, ormai costruita. Però potremmo fare che cosa? Potremmo, fatemi pensare, girare. Sì. Allora, va bene. Teniamo conto di questo nuovo terreno che abbiamo acquistato. Queste sono, ecco, vediamo un po' qua. Qua ovviamente non si può fare, ma nel momento in cui la acquisteremo penso di sì. Vediamo un po'. Sì, sono delle strade a doppie corsie, ovviamente. Mamma mia, questa nebbia al solito che rompe le scatole. Nebbia del mattino. Allora, volevo vedere una cosa. Allora, sta aumentando la popolazione pian pianino. Vediamo se possiamo adesso sbloccare l'impianto a petrolio. Intanto continuiamo ragazzi ormai a occupare tutta la zona a sinistra, visto che ci siamo. Perfetto.
Vediamo un po', tiriamo avanti delle nuove rette per definire uno spazio circostante. Benissimo, attenzione a non dare fastidio a quella zona dell'impianto di raccolta d'acqua. Perfetto. Allora, aggiungiamo delle nuove residenze. Benissimo. Ok, aggiungiamole. E adesso vediamo un po' cosa fare. Qua dentro c'è uno spazio vuoto in mezzo. Eccomi ragazzi, scusate per l'interruzione. Siamo riusciti a ottenere una città popolata, diciamo abbastanza, la specializzazione nell'industria del petrolio, il trasporto pubblico e nuove costruzioni. Allora, hanno bisogno anche di acqua questi ragazzi, quindi facciamo una cosa. Qua possiamo tirare un'altra stradina. Vediamo un po', perfetto. E andiamo ad aggiungergli nuove residenze. Cerchiamo di sfruttare tutto il terreno a nostra disposizione. Queste strade di quartiere. Vai. A livello di impianto idrico possiamo tranquillamente collegarci alla vera e propria sorgente. Ottimo. Costano parecchio questi tubi. Benissimo. Energia, siamo sulla soglia. Ecco qua, attenzione. Centrale a petrolio. Eccola qua. Possiamo utilizzarla. Allora, costa 1920, 50.000 dollari e 120 megawatt. Invece quella a carbone ben 40 megawatt. Quindi con una centrale del genere possiamo davvero dimenticarci del problema energetico per un bel po' di tempo. Allora, perfetto, vediamo un po' qua cosa c'è. Delle costruzioni uniche ma che ancora non possiamo collocare. Per quale motivo? Stato dell'industria, poiché dobbiamo sviluppare la zona industriale di parecchio. Adesso vediamo di farlo. Allora, abbiamo sbloccato adesso le strade alberate, che sicuramente giocheranno un ruolo importante nella nostra nuova zona residenziale. Intanto ci andiamo ad espandere, definiamo un confine diretto con la mappa. Avanti, benissimo. Olè, perfetto. Allora, vediamo adesso di sviluppare una nuova zona industriale. Qua purtroppo ho lasciato degli spazi liberi, adesso rimedieremo. Uno qua. Tagliamo, no, non si può tagliare di qua. Però da questa parte invece facciamo così. Zona industriale che sarà la nostra macchina economica per i prossimi giorni. Benissimo. Vai. Vediamo di riempirle. Ottimo. Adesso il problema industriale sicuramente verrà ridotto in maniera concreta e l'energia necessaria verrà meno. Aumenterà, cioè, vediamo un po'. Ecco qua, nuove industrie ragazzi sorgono sul nostro territorio. Dobbiamo portare anche l'acqua, ve lo ricordo, per soddisfare tutte le esigenze dei nostri impianti industriali, necessariamente. Facciamo così, portiamo un tubo principale da quest'altra. Seguiamo il nostro cammino principale. Ci uniamo alla condotta che avevamo lasciato libera e andiamo avanti. Benissimo. Guardate un po' l'energia elettrica come andrà a diminuire. Allora, i cimiteri hanno raggiunto la capacità massima una volta che tu puoi costruire uno nuovo per mantenere il servizio. Tu puoi anche distruggere un cimitero se hai bisogno. Empty button start. Ok, un attimino il crematorio, perfetto. Va bene, vabbè. Un attimino perché volevo vedere qua una cosa. Vabbè, intanto possiamo dare un'occhiata qui, dov'è? Eccolo qua, stavo pensando a questa storia. Sta raggiungendo la capacità massima. Anzi no, ancora ce n'è 7 su 3000, vedo. Sta operando normalmente, quindi ancora ci siamo. Allora, perfetto ragazzi, che cosa dobbiamo fare? Abbiamo problemi adesso di spazzatura da queste parti. Ma un attimo, volevo vedere una cosa. A livello energetico le nuove fabbriche consumeranno, però ecco qua. Ah, ecco, la discarica è piena. Ah, ora ho capito. La discarica potete vedere che è piena. Ah, ecco, ecco. Parlava della discarica. Abbiamo bisogno di un inceneritore per la discarica. Allora, vediamo come possiamo fare. La discarica, stoppiamo un attimo il tempo. Discarica. Questo cos'è?
l'impianto per ovviamente bruciare la spazzatura. Non possiamo fare altro che andare a collocare per il momento una nuova zona di raccolta. La mettiamo appunto da questa parte, che ovviamente non darà fastidio. No, penso che appunto qua riusciremo a raggiungerli tutti. Ok, benissimo. Tanto le nuove industrie si stanno posizionando. Qua la spazzatura riusciamo a prenderla, vediamo un po'. Sì, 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 tutto ben collegato. E adesso cosa volevo fare? Ecco, volevo eliminare tutte queste paleoliche, sfruttare questo territorio e insieme alle paleoliche portare una nuova forma di energia elettrica, ovvero la nostra centrale a petrolio. La possiamo mettere in questa zona, per esempio, così andiamo a ricoprire. No, una zona, ecco, per esempio qua, centrale a petrolio. Ottimo. Abbiamo speso parecchio, però possiamo andare a eliminare tutte queste paleoliche che ormai, yes, ci danno, come dire, garantivano prima l'energia elettrica, la continua energia all'interno del nostro paese, della nostra città. Adesso vediamo di sfruttare questa nuova centrale. Allora, centrale a carbone, centrale petrolio, stop, un attimo. Dov'è lo stop? Pausa. Non mi ricordo, pausa. Ecco qua. Allora, vediamo come possiamo fare. Questa è la centrale. Allora, c'è questa cosa per posizionare sempre questi tralicci. Non riesco a... Allora, intanto vediamo un po'. Adesso che ho disattivato le centrali eoliche, dovrei avere qualche problema qua. Vediamo un po' cosa succede. Forse continuiamo a essere alimentati. Sì, sì, problemi forse non ce ne sono. No, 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 a posto ragazzi. Quindi possiamo eliminare questi cavi elettrici dell'alta tensione qua su. Ok. Benissimo. Allora, stiamo sfruttando... Ops. Stiamo sfruttando necessariamente il petrolio per garantire quindi energia al nostro piccolo paese. Abbiamo circa 6.000 abitanti. I soldi continuano a essere presenti, quindi abbiamo un ottimo budget. Allora, che cosa dobbiamo fare? Questo a livello di medicina stiamo andando bene. Gli autobus per adesso no. Un nuovo pezzo di terreno, educazione. Volevo vedere la discarica. Dov'è la discarica? Ecco qua. Allora, come potete vedere, il territorio utilizzato è il 52% perché abbiamo collocato una nuova zona di raccolta che sta funzionando al massimo. Ci sono problemi di occupazione, non abbiamo abbastanza lavoratori, quindi dobbiamo fare una cosa interessante, portare immediatamente dei nuovi lavoratori. Vediamo se posso condurre delle nuove strade, per esempio questa è un'autostrada, autostrada, no. 6 lane roads, senso unico. Ecco, proviamo ragazzi a fare una cosa. Conduciamo una strada, ecco qua, principale, grande, molto grande, qui in centro per esempio. Perfetto, vediamo se possiamo aiutare in qualche modo la popolazione. Allora, qui questa magari poi, come si faceva? Paggi su. Ecco, poi di qua. Ecco, allora dalla zona industriale, questa, perfetto ragazzi. Facciamo una cosa, abbiamo abbastanza soldi. Allora, idea, compriamo questo terreno. Vai, anche se non so che cosa. Allora, perfetto. Questa è una strada a 6 corsie, no? Pian piano le persone dalla zona industriale, magari che vengono anche da un'altra zona residenziale che costruiremo qua in alto. Che è successo? Remember che abbiamo sbloccato. Ah, l'ospedale. Qua cos'è questo? Ah, il cimitero, va bene, non mi interessa per adesso. Pausa. Facciamo così. Vi stavo dicendo, chiudiamo un attimo. Allora, le persone magari nella zona industriale qua di questa zona residenziale avranno bisogno di mantenere contatti con questa zona qua in alto. E allora che facciamo? Una strada a 6 corsie e vediamo se mi riesce questa storia. A un certo punto arrivati collochiamo, ecco qua, una rampa per l'autostrada. Ecco, quella facciamo così. Vediamo. Ecco, una rampa per l'autostrada che va pian piano a innalzarsi. Forse è troppo ripida. Sì, deve certamente assecondare. Questi spostiamoli. Vabbè, costruiamo dall'alto. Non lo so. Facciamo un passo in avanti, ecco. Allora. Così, troppo alta. No, così è perfetta. Quindi si va pian piano a salire finché non si gira.
si oltrepassa questa zona. Ok. E si arriva a che cosa? Fatemi pensare a un'autostrada più alta della... Eccoci qua. Più bassa no? Più alta. O più bassa? Vediamo un po'. Quanto costa? Dobbiamo stare attenti qua, eh? Allora. Ragazzi, sto pensando, eh? Facciamo così. Allora. Sì. Dobbiamo fare un'altra cosa. Cancelliamo queste strade. Meno male che ci ridanno un po' di soldi indietro. Via questa. E allora. Da questa parte... Allora, questa strada ovviamente è una strada, diciamo, a 6 corsie, come abbiamo detto, non un'autostrada. Questa, no? Abbiamo messo questa. Questa la possiamo unire tranquillamente. Qui, per esempio, cancelliamo questa e tiriamo avanti una strada del genere. Una strada normale a 6 corsie. Arrivati a questo punto, qui possiamo, ecco, mettere un accesso autostradale. Ecco, magari di queste dimensioni, che pian piano si va. Eccoci. L'autostrada principale, ecco qua, la facciamo per esempio partire di qua. È che ho pochi soldi, ragazzi, non vorrei sbagliare. Allora, questa è una bella rampa. No, avevo fatto bene prima a collocarla più alta, perché così... Non so se ci ridanno tutti i soldi. Quanto costa questa? Sì, forse ce li ridanno tutti. Allora, un pochettino più alta. Scusate ragazzi, ma queste cose le dobbiamo fare bene. Benissimo. Allora, arrivati così, possiamo... Ecco, per esempio l'autostrada principale, che è questa. Vediamo un po'. Sì, l'autostrada principale magari. Ecco, io volevo fare uno svincolo, una specie di svincolo, no? Ecco, l'autostrada per esempio faceva così. Partiva di qua. Ecco, disegniamo già qualcosa. Ecco, così abbiamo un'idea. Questa è l'autostrada, penso. Che differenza c'è? Ah, questa è con la barriera laterale. Questa... Com'è con la barriera laterale? Sì, magari questa è più interessante. Allora, tiriamo una bella stradona così. Ok. Oh, perché siete tristi? Ecco, ci eravamo arrivati. Via così. Perfetto. Benissimo.